Ciao ragazzi e bentornati sul nostro canale. Oggi nuova puntata dedicata a Home Assistant. Cosa vedremo? Vedremo come sia possibile installare Home Assistant sia su Raspberry sia su una macchina virtuale Proxmox, con installazione ovviamente anche di Proxmox. Quindi vi invito a seguirci dopo la sigla. Iniziamo subito con vedere come è possibile installare Home Assistant su Raspberry Pi e poi passeremo alla parte di Proxmox. Ecco, noi consigliamo fin da subito che dal momento in cui avete a disposizione un mini PC, un mini server, di utilizzare l'installazione Proxmox, quindi non Raspberry Pi. Raspberry Pi noi la consigliamo per un ambiente più che altro di test, non di produzione. Quindi passiamo adesso all'installazione su Raspberry Pi. Per prima cosa dobbiamo avere ovviamente un Raspberry Pi 4, quindi un Raspberry Pi come questo qua che potete vedere nelle mie mani. Questa nello specifico è la versione Model B Raspberry Pi 4, cioè da 4 da 8 GB, ma da 4 GB va benissimo. Poi dobbiamo procurarci una scheda SD che abbia un minimo di capacità di 32 GB, io consiglio un 64. E poi dobbiamo decidere che tipo di installazione effettuare tramite Balena Etcher, che è questo prodotto che dovete installarvi sul vostro PC. Quindi entriamo, scaricate la versione per Windows per esempio e andiamo a installarlo. Una volta installato lo dovremo utilizzare poi per andare a formattare la scheda SD, che ovviamente dovrà essere inserita nel vostro computer e caricata sull'immagine che ora andremo a scaricare. Due veloci considerazioni sui vari tipi di installazione possibile. Esiste l'installazione ovviamente raccomandata, che è quella che si chiama Home Assistant OS, è la versione minimale del sistema operativo di fatto Raspberry Pi ed è supervisionata in maniera tale che è possibile poi gestire anche gli add-on ed è il metodo raccomandato. Esiste invece quella solo core, quindi bisognerà installarla ed è un po' più complessa, serve un po' più di diciamo esperienza sui sistemi diciamo Linux, e quindi è un'installazione manuale su Virtual Environment in Python. Infatti qua ho segnato per utenti avanzati che vogliono un sistema totalmente configurabile e bisogna ovviamente gestire con i custom component per le nuove integrazioni. Poi esiste invece la modalità container, che però sinceramente io non consiglio, anche per il discorso aggiornamenti, dove l'installazione è abbastanza semplice perché si fa con Docker, quindi è basata sull'utilizzo dei container Docker, è un'installazione ovviamente standalone e c'è una bassa manutenzione manuale per gli aggiornamenti, però ovviamente vuol dire che dobbiamo sempre refreshare il repository, quindi aggiornare comunque il repository di Docker. Comunque io consiglio assolutamente quella che poi viene anche consigliata ufficialmente, cioè l'installazione di tipo Home Assistant OS. Ok, allora per prima cosa dovremo andare a scaricare adesso l'immagine da poter caricare sull'SD. Allora, per trovare l'immagine da caricare su SD ci basterà andare comunque sul sito di Home Assistant, precisamente a questo link Home Assistant Installation Raspberry Pi, e al di là della procedura che vi dice qua, andare a scaricare i file per Raspberry Pi, come potete vedere 4. Ok, quindi adesso lo facciamo insieme, apro un nuovo link, ok, e lo salvo in download. A questo punto mi scaricherà l'immagine e mi basterà andare ok, disattivo un attimo la barra di preferiti. Ok, una volta completato il caricamento vado a cercare il mio software che abbiamo precedentemente installato, Balena Etcher. Ovviamente devo caricare anche nella mia lettore di schede SD l'SD da, appunto, io vabbè ce l'ho da 64, comunque anche un 32 va bene, almeno classe 2 se riuscite, e andare a dirgli di flashare
appunto l'SD da il file che abbiamo appena scaricato. Quindi andremo in download, troveremo questo, lo apriamo, selezioniamo qua quello che ci interessa, in questo caso me lo seleziona già, e andrò a fare flash. Ok, quindi adesso aspettiamo appunto il termine del flashing e ci rivediamo subito dopo. Una volta che ha terminato il flash del dispositivo, come potete vedere farà il flash, farà il verify e poi vi darà questo messaggio. Ora allargo un attimo l'immagine perché dobbiamo prendere il nostro Raspberry Pi. Quindi come potete vedere qui io ho preso il Raspberry, dovrete inserire la scheda SD, non so se si vede qua dietro nel Raspberry. Adesso vado a prendere la mia scheda SD, la inserisco in questo modo, quindi l'abbiamo inserita. A questo punto per sicurezza sarebbe meglio utilizzare l'Ethernet, quindi avere un cavo di rete e collegare direttamente al router e dare alimentazione al Raspberry Pi tramite ovviamente questa USB-C. Quindi io adesso preparo i collegamenti, li metto a banco e poi vi faccio vedere come non ci sia bisogno di andare a collegarsi con mouse e tastiera direttamente sul Raspberry, ma si può fare tutto tramite interfaccia remota. Basta ovviamente andare a intercettare l'indirizzo IP che prenderà il Raspberry. Ho collegato il Raspberry, quindi sta facendo il boot con la nuova scheda SD, scusate. Per andare a trovare l'istanza del Raspberry senza conoscere diciamo l'indirizzo IP che viene assegnato, vi basterà usare questo indirizzo homeassistant.local 8123, che è la porta. Allora io vi consiglio comunque di conoscere l'indirizzo IP perché questo non sempre funziona, dipende com'è configurata la vostra rete, soprattutto per esempio se avete più istanze di Home Assistant nello stesso ambiente. Infatti nel mio caso, io ce ne ho tante, mi riporta alla prima istanza disponibile e non a quella che sto installando. Quindi adesso andrò sul mio router e cercherò di capire l'indirizzo IP corrispondente. Allora ho trovato il mio indirizzo IP, che nello specifico è questo qua, il 2.143. Ho scritto nella barra degli indirizzi indirizzo IP 2.8123 e ovviamente mi si è aperta la nuova istanza che ho appena installato sul mio Raspberry Pi. Ora, per trovare l'indirizzo IP potete utilizzare una comodissima app che trovate su Android, Fing si chiama, che vi fa lo scan della vostra rete e vi dà più o meno indicazioni su dov'è appunto l'indirizzo IP lato Raspberry Pi, quindi vi basterà fare questa cosa qua. Vi ripeto, l'app che si chiama Fing, comunque vi lascio poi il link in descrizione. Ok, ora la prima cosa da fare è capire se voi avete già un'istanza pronta e quindi backuppata e quindi volete ripristinarla. Allora in questo caso andate a cliccare qua. Se invece è un'istanza nuova andate a scrivere appunto un nome e un cognome vostro. In questo caso noi metteremo domotica per tutti, e questa qua sarà un'istanza di test. Daremo una password. Perché poi questo sarà anche il vostro utente amministratore, poi vi farò vedere in altre guide come creare gli utenti, gestire gli utenti, eccetera eccetera. Per il momento voi dovete appunto creare questo account che poi sarà anche il vostro utente amministratore. Quindi noi stiamo creando l'account, qua dovremo mettere il nome dell'installazione, quindi io qua metterò che è la mia casa di test, mettiamola così. Gli indirizzi, ecco, questo serve poi per il rilevamento della posizione, vi farò vedere. Comunque vabbè, in questo momento non lo settiamo. Valuta, qua sarebbe meglio magari mettere direttamente euro, in maniera tale che è già a posto. Ok, qua mi dice che non sta rilevando bene, vediamo qua di mettere Italia. Ok, compiliamo anche la lingua a questo punto, già che ci siamo. Mettiamo anche il fuso orario, che nel nostro caso è quello di Roma.
scusate, devo trovarlo, oppure qua vediamo se scrivo esatto, possiamo mettere anche Parigi, vediamo, non mi ricordo più se abbiamo anche Roma. Sì, c'è anche Roma, quindi ancora meglio. Ok, e qua se vogliamo scerare insomma la diagnostica, gli usi e le varie analytics. Io qua per il momento non metto nulla. Ok, qua mi trova già una serie di diciamo apparecchiature che rileva. Ecco, io non consiglio di procedere alla configurazione in questa parte, lo faremo dopo per ogni singolo apparato che abbiamo già installato. Ok, quindi come avete visto, con pochi semplici passaggi siamo riusciti ad installare il nostro Home Assistant su un'istanza Raspberry Pi supervisionata, del tutto funzionante. Andiamo a vedere le informazioni di sistema e come potete vedere abbiamo installato l'ultima versione di Home Assistant supervisionata, la versione dell'Operation System e del front-end. Abbiamo terminato l'installazione di Home Assistant su un Raspberry Pi. Bene, se fin qua il video vi è piaciuto vi invito ad iscriverci e a lasciarci un bel like. Adesso invece proseguiamo con l'installazione sempre di Home Assistant su un'infrastruttura Proxmox, ma prima di tutto dovremo ovviamente installare Proxmox su un mini PC e poi andare a creare una macchina virtuale per ospitarci appunto Home Assistant, quindi continuate a seguirci. Allora ragazzi, adesso andremo a vedere come installare Proxmox su un mini PC. Prima di tutto preparate una chiavetta con installata sopra la ISO di Proxmox con il Balena Etcher, il software che abbiamo visto prima, e gli date quella ISO appunto di Proxmox e la chiavetta. Una volta che l'avete installata inseritela nel mini PC e accendendo il mini PC, schiacciando continuamente cancia, accederete al BIOS, che è questa schermata che vedete in questo momento. Andremo poi su boot, andremo a selezionare appunto la nostra chiavetta come chiavetta di avvio. A questo punto salveremo e usciremo dalla configurazione del BIOS. Ripartirà e automaticamente, come vedrete, Proxmox. Andiamo su installa Proxmox, partirà appunto l'installazione di Proxmox e dovremo attendere che venga appunto installata questa parte del sistema operativo, perché poi ci sono delle configurazioni comunque che ci chiederà e dovremo fare. Ora attendiamo un attimo. Ok, andiamo a dare I agree, quindi ad accettare i termini. Andiamo a selezionare il nostro disco dove intendiamo installare Proxmox. Vi consiglio su un disco a parte rispetto a poi dove metteremo le nostre VM, quindi le nostre virtual machine. Quindi io ne ho due di dischi, le ho messo in quello con capacità minore. Andrò a dirgli che sono Italy, la tastiera, il time zone, eccetera, eccetera. Andremo a dargli anche una password, ovviamente, e una mail. Se volete metterla valida mettetela, che va benissimo. Adesso qua io ne metterò una di default. Ok, andiamo su next. A questo punto qua vi chiederà l'host name, l'IP address da assegnare a questo nodo di Proxmox, i gateway e il DNS server. Ok, io metto i miei per questa rete di test che ho creato e ovviamente se avete più interfacce di rete anche l'interfaccia di management. Io in questo caso ne ho una. Qua vi darà un riepilogo e andremo a cliccare su install e partirà il processo di installazione. Bene, ora attendiamo la fine dell'installazione. Ok, abbiamo terminato l'installazione, si riavvierà appunto Proxmox. A questo punto dovremo praticamente aver concluso, in quanto si avvierà su un'interfaccia di login e adesso sarà possibile accedere a Proxmox direttamente da un browser
web qualsiasi, quindi nel nostro caso utilizzeremo Chrome. Quindi adesso spostiamoci sul PC e andremo appunto a controllare Proxmox non appena avrà dato la schermata di avvio di OK. Quindi attendiamo un attimo. Eccola qua, ci dice anche qual è l'indirizzo IP a cui collegarci e la porta che è l'8006. Adesso si vede un attimino, cerco di metterlo a fuoco, ma comunque vi assicuro che basta mettere l'IP e la porta 8006. Una volta terminata l'installazione ci basterà andare sul nostro ambiente virtuale appena installato, Proxmox, quindi andiamo a inserire l'indirizzo IP, 2.8006 con HTTPS come protocollo. A questo punto inseriremo la nostra login che abbiamo inserito all'atto della registrazione, dell'installazione, e qui potremo scegliere anche l'italiano. Io vi consiglio di lasciare l'inglese per il momento. Ok, qua ci dirà subito che non abbiamo appunto una licenza di Proxmox per i vari aggiornamenti, ma come vi dicevo comunque è un software assolutamente gratuito, quindi possiamo tranquillamente ignorare il messaggio. Allora, alcune specifiche dell'interfaccia. Qui sulla sinistra vediamo il nostro data center, che in questo caso è configurato solo con un nodo, in quanto abbiamo solo un PC dove abbiamo installato appunto Proxmox. Sotto abbiamo già due dischi, due storage locali. Uno che ci permetterà questo di poter inserire backup delle macchine virtuali, ISO image per installare le macchine virtuali e quant'altro, e un altro invece che creerà sempre il sistema in automatico per andare a inserire praticamente le virtual machine che vogliamo creare. Ora noi creeremo appunto una virtual machine con al suo interno già installato tutto il pacchetto Home Assistant. Allora, per prima cosa io vi consiglio, se avete sulla vostra macchina due dischi come nel mio caso, di creare uno storage dedicato esclusivamente alle macchine virtuali. Quindi per creare uno storage dedicato alle macchine virtuali, prima di tutto andiamo a vedere i dischi. Quindi qua vediamo che abbiamo un SDA1 che è già stato, diciamo, inizializzato con una serie di partizioni dove c'è ad esempio banalmente installato il sistema Proxmox, e un altro disco che invece è un disco NVMe che dove praticamente andremo a inserire poi di fatto le vere virtual machine. Quindi dovremo andare a inizializzare questo disco, se nel caso in cui ovviamente non fosse ancora inizializzato. Quindi andiamo a inizializzarlo. Ok, il disco è stato inizializzato. A questo punto ci basterà andare sul data center e andare nella parte storage e aggiungere un nuovo storage. Nello specifico aggiungeremo uno storage LVM Team Provisioning. Team Provisioning sta a significare di fatto che nonostante noi ad esempio creiamo un disco per la nostra macchina virtuale di 10 giga, in realtà occuperà esattamente in memoria non 10 giga, ma quello che effettivamente la macchina virtuale sta usando in quel momento. Se non lo facciamo team provisioning invece occuperà tutti i 10 giga. Quindi vi consiglio comunque di farlo assolutamente team provisioning. Ok, qua noi potremo dargli ovviamente diciamo un nome a questo, appunto a questo nuovo disco che stiamo andando a creare. Quindi qua lo chiameremo, a questo punto non sarà local, ma sarà sicuramente un disco di pure virtual machine. Quindi virtual machine team lo potremo chiamare, perché è in team provisioning. Volume graph prenderemo quello che già esiste, il team pool che è il data, e potremo già aggiungerlo in questa maniera qua. Così abbiamo appunto questo nuovo disco. Io adesso non lo aggiungo perché in realtà nella mia configurazione poi gli andrò a aggiungere diversi pool e diversi volume graph, perché avrò una configurazione multinodo, quindi non solo un nodo, e di conseguenza la configurazione è un po' più complicata, però nel vostro caso vi basterà aggiungerlo in questa maniera. Ok, adesso una volta terminata questa parte appunto avrete una
disco in più qua sotto e potremo andare a installare direttamente la virtual machine su questo disco in più. Comunque, per creare una nuova virtual machine esistono due modi per Home Assistant, intendo. Il primo modo, basterà andare a fare create VM qua sopra dove vedete e andare a inserire n parametri. Noi faremo il modo più semplice, che è attraverso la shell. Ancora prima di farvi vedere come utilizzare la shell, andiamo ad aggiornare il nostro Proxmox con le security. Quindi andiamo su sempre il nodo PVE, in questo caso 2, andiamo su update e prima di andare a fare refresh selezioniamo i repository corretti, perché in questo momento il repository è quello Enterprise, ma noi non abbiamo una sottoscrizione, quindi lo selezioniamo, lo disabilitiamo, andiamo a fare add sempre da interfaccia, ma si può fare anche questo tramite shell, e andiamo a selezionare i repository no subscription e aggiungiamolo. A questo punto possiamo tranquillamente fare un reload e dovremo avere questa situazione. Andando di nuovo su update e facendo un refresh partirà appunto la ricerca di aggiornamenti. Ok, ha finito e come vedete abbiamo un bel po' di aggiornamenti da effettuare, quindi andiamo a fare il processo di upgrade. Si collegherà alla shell, qua dovremo mettere yes e attendere appunto che il processo si completi. Una volta terminato l'update possiamo fare il reboot del sistema o da qua dalla shell, oppure qua possiamo tranquillamente chiuderla e utilizzare direttamente i comandi che trovate qua in alto a destra. Quindi andiamo a fare il reboot. Una volta che avrà terminato il reboot andremo a rifare il check degli appunto pacchetti in caso ci sia qualcos'altro da aggiornare. Ok, il reboot è terminato, quindi andiamo a controllare se non ci sono effettivamente altri update, quindi facciamo un refresh, anche in questo caso di nuovo, e andiamo a vedere se trova qualcosa. No, quindi abbiamo terminato di installare gli aggiornamenti. Quindi adesso procediamo con l'installazione appunto di Home Assistant e di una nuova virtual machine. Quindi per installare la nostra macchina virtuale a questo punto andiamo in PVE2, apriamo la shell e anzi apriamola da qua, così ci viene questa finestra flottante che è più comoda, e andiamo a inserire direttamente nella shell questa scritta qua che io ho già incollato e andiamo a dare invio. Ok, qui ci chiede se vogliamo creare una nuova installazione di Home Assistant, quindi una volta virtual machine, diciamogli yes, usare i default setting, andiamo su Advanced, ci dice ci chiede quale versione vogliamo installare della virtual machine, quindi noi diamogli la 9.5 stabile. Con tab andiamo su ok, inserire il nome della macchina, cioè o meglio il numero della macchina, io in questo caso non ne ho quindi metterò 100, qui mi chiede di selezionare il tipo di macchina, andiamo a selezionare la prima, che nella maggior parte delle casistiche funziona bene. Io adesso qua selezionerò invece la seconda perché ho bisogno della ridirezione dell'hardware. Ok, se no voi selezionate tranquillamente la prima. Qua mi chiederà di dare il nome ovviamente alla macchina, che io chiamerò HA. Questa maniera, andiamo avanti. Quanti CPU gli vado ad allocare? 2 vanno bene. La memoria inizierò con 4 giga. Il bridge lasciate quello che vi dà di default. MAC address uguale. Per il default lo lasciamo bianco per la parte VLAN.
anche questo caso bianco, e ci chiede se startare la macchina quando completato. Io gli dirò di no. Ci chiede se dobbiamo procedere, gli diciamo di sì. Ok, qua ovviamente mi chiede su che pool andare a installare la macchina. Nel caso specifico mio metterò il secondo, che è un pool veloce, con la memoria SSD veloce. Ok, e come vedete sta procedendo con scaricare le varie immagini tutto in automatico, poi la deployerà, creerà la macchina e quindi attendiamo adesso il completamento del processo. L'installazione della virtual machine è terminata, come potete vedere dallo screen, quindi qua possiamo tranquillamente chiudere e a questo punto possiamo andare ad attivare direttamente la virtual machine, che come vedete gli ha assegnato 2 CPU e 4 GB. Quindi andiamo ad avviarla tramite Start. Ok, e possiamo vedere in console cosa succede. Ok, la virtual machine si sta avviando con già installato Home Assistant, quindi come avete visto la procedura è molto comoda. È uno script di fatto che fa tutto. Ok, si sta... Perfetto. Quindi qua abbiamo già l'indirizzo, qua trovate l'indirizzo di VMware nuovo, cioè, scusate, di Home Assistant nuovo. Quindi se noi andiamo a mettere questo indirizzo, .2.176, se non ricordo male, no, 173, 83, 2.8123, e infatti vedete che sta preparando Home Assistant, quindi poi vi basterà o fare una nuova installazione o ripristinare un backup esistente e avrete Home Assistant in modalità, diciamo, virtuale, quindi su macchina virtuale. Questo è tutto per quanto riguarda l'installazione di Home Assistant su Proxmox o comunque in generale su un ambiente virtuale. Ok ragazzi, siamo giunti al termine, abbiamo visto appunto come installare Home Assistant sia su Raspberry Pi sia su un'infrastruttura Proxmox. Il nostro consiglio, come detto fin dall'inizio, è comunque di utilizzare un'infrastruttura Proxmox in quanto la riteniamo più affidabile, più veloce e soprattutto più scalabile. Inoltre è possibile anche gestire l'altra affidabilità, ad esempio avendo più nodi Proxmox. Se vi interessa un approfondimento sulla parte di Proxmox, quindi questa tecnologia, lasciatecelo scritto nei commenti che creeremo dei corsi ad hoc anche avanzati per appunto spiegarvi tutte le opzioni e le potenzialità di questa architettura. Io per il momento vi ringrazio per averci seguito, vi invito ad abbonarvi in maniera tale da aiutarci a sostenere il canale e a cercare di produrre sempre contenuti di qualità. Se potete metteteci un bel like se vi è piaciuto il video e iscrivetevi al nostro canale. Ciao ragazzi, alla prossima puntata!